Oh la Davida Selfie Amo Messaggi di amor Eccola qua, la Davida con i suoi porte fortuna Facendoci i selfie, toccando i portafortuna delle armi e dei piccoli ce Già anche il selfie ti porta fortuna Per cui il 21 settembre venite qui Vi fate un selfie con la Davida Gli toccate i portafortuna Mangiate tutte le delicatessen che stiamo preparando E basta E poi quello che succede, succede Potete andare via se vi siete già annoiati Quell'attimo è sufficiente per dare alla vostra vita un peso notevole Quel giorno del selfie sembra una piccola cosa Ma avrete fatto una cosa sensata Il creatore alzerà il sopracciglio Farà Non si scappellerà perché ci vuole di più Ma se siete presenti in un selfie per la pace il 21 settembre Io lo dico dal profondo del mio cuore Come minimo il creatore Solleve i sopraccigli e dice Ecco un modellino che mi piace Che funziona Che risponde a quel messaggio misterioso che io gli mando Fatto di sentimento Ecco qualcuno che comincia a dire Io sono un mio Amo Quell'attimo Messaggio di amore Ciao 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 Ciao